Cresce il numero dei contagi relativi al focolaio di Celico e si estende l'indagine sui contatti del lavorato positivo al Covid. 500 i tamponi effettuati dall'USCA di Cosenza in queste ultime 24 ore. Sono 44 i casi registrati nell'ultimo bollettino regionale, in calo rispetto a ieri. Resta il Regino, l'area più interessata dal contagio. Chiedono la chiusura definitiva del depuratore Consuleco i cittadini di Pisignano. Oggi hanno protestato con un lungo corteo di trattori. Uffici postali presi di mira da una banda di rapinatori attiva nel Regino, sgominata da un'operazione interforze di carabinieri e polizia. 4 milioni di euro di investimento per la ciclovia dei parchi, presentato il bando per il finanziamento delle attività turistiche relative al progetto. Buonasera dalla redazione TG10, dunque boom di contagi in Italia, 5.901 e purtroppo incremento anche dei ricoverati in terapia intensiva, sono 62 contro i 30 di ieri. Situazione invece sotto controllo in Calabria con un solo posto in rianimazione occupato sui 60 disponibili. In provincia di Cosenza attenzione puntata sul nuovo focolaio di Celico e sul caso emerso nella Coop Service che lavora all'interno dell'Annunziata, centinaia di tamponi effettuati, ce ne parla Mario Marino che è il direttore del Dipartimento di Igiene e Prevenzione dell'ASP di Cosenza. Si allarga il focolaio di Celico, più casi e più indagini da svolgere per tentare di circoscrivere un cluster che potrebbe assumere dimensioni preoccupanti. Sullo sfondo eventi che hanno visto la partecipazione di molte persone, circostanze che costringeranno l'USCA cosentina ad effettuare circa 300 tamponi. La squadra dell'ASP in questi giorni è stata anche impegnata a testare i contatti del dipendente della Coop Service, risultato positivo. Anche in questo caso si è trattato di effettuare centinaia di tamponi. Abbiamo fatto 500 tamponi perché comunque abbiamo mantenuto fede a tutte le incombenze del territorio della provincia. 500 tamponi significa che tutte le squadre USCA sono state messe in moto con grande sacrificio perché hanno finito notte tarda ieri, coordinate come al solito dal dottore Esisto Milito che anche domenica ha preparato il tutto insieme ai suoi collaboratori. Ora la situazione è questa, oggi ci sono 9 casi positivi in più, 5 provenienti dal focolaio di Celico, 4 extra case di Amantea dove voglio ricordare che all'interno del CAS non c'è più nessun positivo perché tutti quanti sono stati trasferiti altrove grazie alla sinergia istituzionale tra ASP e la Prefettura. Il CAS Amos di Santo Stefano di Rende è libero, ma il focolaio di Scalea è negativo, almeno per quanto è intervenuto oggi con i referti arrivati da noi. C'è la questione relativa a questi 2 focolai, che è quella di Celico e quella di Secoop Service, però ci preoccupa maggiormente quello di Celico. Stiamo valutando una serie di circostanze, stiamo approfondendo con l'inchiesta epidemiologica, in questo momento 2 colleghi lavorano nell'altra stanza appunto a verificare tutte queste notizie che ci sono state date, ci vuole un po' di pazienza, nei giorni prossimi proseguiremo l'attività di tamponamento e penso che come al solito ne usciremo perché bisogna anche dire che i posti in malattie sono ridotti di una persona, di un'unità, da 10 a 9 e i posti di terapia intensiva ancora non sono stati intaccati, quindi sono liberi. È giusto che la Regione addivenga in termini rapidi all'assunzione e all'apertura di nuove strutture, a cominciare dal laboratorio di Rossano dove si potrà processare un numero piuttosto importante di tamponi, circa 300 al giorno. Questo è quanto ha detto il direttore della task force di Cosenza Marino, ma vediamo tutti i dati che riguardano la Regione Calabria nel bollettino regionale.
In Calabria, ad oggi, sono stati sottoposti a test 224.137 soggetti, per un totale di 226.243 tamponi eseguiti. Allo stesso soggetto possono essere infatti effettuati più test. Le persone risultate positive al coronavirus sono 2.388, più 44 rispetto a ieri, quelle negative 221.749. Territorialmente, all'inizio dell'epidemia, i casi positivi sono così distribuiti. A Catanzaro i casi attivi sono 84, 17 in reparto, 1 in terapia intensiva, 66 in isolamento domiciliare. I casi chiusi 296, 262 guariti e 34 deceduti. A Cosenza i casi attivi sono 152, 10 in reparto, 142 in isolamento domiciliare, i casi chiusi 558, di cui 522 guariti e 36 deceduti. A Reggio Calabria i casi attivi sono 316, 15 in reparto, 301 in isolamento domiciliare, i casi chiusi sono 377, 356 guariti e 21 deceduti. A Crotone i casi attivi sono 7 in isolamento domiciliare, i casi chiusi 146, 140 guariti e 6 deceduti. A Vibo Valentia i casi attivi sono 27, tutti in isolamento domiciliare, i casi chiusi 101, 95 guariti e 6 deceduti. Da altra regione o stato estero i casi attivi sono 212, tutti in isolamento domiciliare, i casi chiusi 112, 111 guariti e 1 deceduto. Complessivamente i ricoveri presso l'ospedale di Catanzaro sono 16, di cui 5 sono riferiti a persone non residenti. I ricoverati presso l'azienda ospedaliera di Cosenza sono 10, di questi 3 sono non residenti. I ricoveri dell'azienda ospedaliera di Reggio Calabria sono 15. I casi confermati oggi sono così suddivisi. A Cosenza 9, di cui 5 sono riconducibili a un nuovo focolaio a Celico e 4 sono migranti di Amantea. Catanzaro 13, Crotone 0, Vibo Valentia 0, Reggio Calabria 22. Dall'ultima rilevazione, le persone che sono registrate sul portale della Regione Calabria per comunicare la loro presenza sul territorio regionale sono in totale 789. Nel conteggio non sono compresi i numeri del contagio pervenuti dopo la comunicazione dei dati alla Protezione Civile Nazionale. Diamo uno sguardo complessivo adesso al territorio regionale con le situazioni più eclatanti. In Calabria il virus continua ad avanzare, contagi a macchia di leopardo in tutta la regione, ma è il Reggino la zona più colpita. Oltre al focolaio tra Sinopoli e Santa Eufemia di Aspromonte, il virus circola tra i migranti e anche nelle scuole. Nel Cosentino le squadre di unità speciali di continuità assistenziale si stanno occupando di 3 diversi focolai da circoscrivere. Uno di questi è legato alla positività di un avvocato del Foro di Cosenza risultato positivo al Covid. Il legale è asintomatico, ma i sanitari dell'ASP stanno ricostruendo in queste ore la catena dei contatti. Sul Tirreno cosentino è risultata positiva una 72enne di Belvedere Marittimo. Pare che la donna, prima di non sentirsi bene, abbia partecipato ad un matrimonio e adesso si sta cercando di capire con chi sia entrata in contatto. Anche a Scalea, indagine epidemiologica in corso dopo la positività di una farmacista e del marito. Questa è la situazione sul territorio regionale. Passiamo all'argomento scuola, legata anche all'emergenza Covid. Andiamo intanto nel quartiere Santa Maria di Catanzaro, dove protestano i genitori degli alunni dell'istituto comprensivo, dicono no ai doppi turni. No ai doppi turni, protestano alunni e genitori dell'istituto comprensivo Mattia Preti del quartiere Santa Maria di Catanzaro. È giusto che i bambini frequentino la scuola, sottolineano, ma è anche giusto che possano avere i loro spazi pomeridiani. Questa protesta non è contro la dirigente, questo lo dobbiamo soffermarci, ma bensì stiamo chiedendo un aiuto alle organizzazioni per avere una soluzione, per risolverci il problema, perché ci sono molte famiglie che hanno questi disagi, ovvero non hanno mezzo di trasporto, chi lavora o chi ha figli in più istituti che sono sbattuti di qua e di là per giustamente portare i bambini a scuola. Ci troviamo tutti in difficoltà, soprattutto le famiglie che abbiamo bambini dislocati nei vari plessi. Io che sono una mamma pure di Via Emilia ho una bambina che frequenta la quarta qui e un altro bambino nel plesso di Via Emilia che frequenta la prima. Quindi noi chiediamo che a chi di competenza e chi di dovere intervenga per trovare una soluzione il più presto possibile. Le tornazioni e il trasferimento di alcune classi in altri plessi dunque creano un enorme disagio alle famiglie, perché chiedono le autorità preposte a controllare lo stato delle scuole i primi giorni di settembre non hanno trovato una soluzione prima dell'avvio del nuovo anno scolastico. Ai genitori poi non vanno giù neanche le lezioni fissate nella giornata di sabato. Vogliamo
che siano fatte le azioni, i fatti, vogliamo delle risposte concrete, non vogliamo più le parole. Da 15 giorni che sentiamo solo parole, parole, parole. Adesso arrende con l'arrivo del sottosegretario alla ricerca all'università, con il quale abbiamo parlato di scuola e didattica a distanza, a poco meno di un mese dall'inizio del nuovo anno scolastico, questo anno scolastico molto particolare. Diritto allo studio e prospettive, il tema dell'incontro che si è tenuto a Rende al Museo del Presente, patrocinato dal Comune di Rende e dall'Università della Calabria, alla presenza di Giuseppe De Cristofaro, sottosegretario del Ministero dell'Università e della Ricerca. È stata l'occasione per parlare delle difficoltà che ad un mese dall'inizio dell'anno scolastico studenti e docenti sono costretti a fronteggiare per garantire il diritto all'istruzione in questa fase di pandemia, con le difficoltà acuite anche dalla DAD. La didattica in presenza naturalmente è importante, ovviamente va fatta in una condizione di piena sicurezza, come peraltro si sta provando a fare anche qui. È ovviamente una grande sfida per il governo, per il paese. Qui siamo in un luogo che davvero non esito a definire di eccellenza, straordinario, devo dire non soltanto per la Calabria ma per l'intero Mezzogiorno, quindi da qui possono venire molti insegnamenti anche alle scelte che faremo nazionalmente. Naturalmente dobbiamo cercare di conciliare questi due aspetti, quindi sicuramente la presenza, che naturalmente è molto utile per ragioni che si possono facilmente immaginare, anche per quella componente di socializzazione, se la possiamo chiamare così, ovviamente decisiva nello sviluppo formativo di una persona, però con la sicurezza, con la pandemia vediamo purtroppo numeri che sono preoccupanti. Fortunatamente, facendo i debiti scongiuri, ci sono regioni ancora in una condizione migliore, ma dobbiamo essere tutti preoccupati perché naturalmente la pandemia non è sconfitta, non è ancora vinta. Sulle criticità della scuola alle nostre latitudini abbiamo interpellato anche l'assessore regionale all'istruzione Savaglio, che sentite cosa ci dice. Non lo so, io so che comunque i banchi saranno assicurati a tutta l'Italia per la fine di ottobre. Però molte scuole ce le hanno già, qua vicino a Cosenza c'è la scuola che è stata trasferita dove c'è la città dei ragazzi e lì i banchi ci sono, oppure altre scuole che ho visitato i banchi ci sono. Onestamente se ci sono scuole che non ce l'hanno, oppure la pandemia, ci sono situazioni che sono sviluppate dentro delle classi, a Reggio Calabria sono di 12 positivi in una classe. La situazione è molto variegata, ci sono scuole che fanno la didattica mista, cioè in presenza oppure da casa per evitare appunto i contatti ravvicinati. Non lo so, stanno aumentando i contagi, quindi adesso ci saranno le influenze, quindi la situazione diventerà sempre peggiore, bisogna resistere, i contagi stanno aumentando anche in Calabria. Voltiamo pagina, andiamo a Bisignano per parlare di ambiente, chiedono una definitiva chiusura del depuratore Consuleco, le associazioni ambientaliste del territorio. Oggi pomeriggio la protesta con un lungo serpentone di trattori. Un lungo serpentone di trattori per chiedere la definitiva chiusura dell'impianto di depurazione della Consuleco qui a Bisignano. Ricordiamo, l'impianto è chiuso dal 14 febbraio del 2020 dopo l'inchiesta arsenico coordinata dalla Procura di Cosenza, che ha accertato lo sversamento di rifiuti anche pericolosi nelle acque del fiume Mucone. Cosa accadeva? Secondo quanto accertato dagli inquirenti, attraverso un bypass i fanghi provenienti anche da stabilimenti industriali di altre regioni come la Puglia, la Basilicata, oltre che della Calabria, non venivano depurati e quindi venivano riversati direttamente appunto nelle acque del fiume. E con i campionamenti effettuati dai carabinieri del NIPAF è stata accertata la presenza di sostanze altamente inquinanti, tra le quali l'arsenico. Oggi pomeriggio dunque la manifestazione di protesta organizzata dalle associazioni ambientaliste. L'iniziativa nasce con un accordo fatto anche con tutti gli agricoltori della media valle del Crati, non solo di Bisignano. Noi vogliamo tutelare innanzitutto la salute dei cittadini di tutta la media valle del Crati e di Bisignano in primis, che abbiamo questo impianto ormai da tanti anni. Inoltre vogliamo tutelare i prodotti agricoli della zona, prodotti di eccellenza, prodotti che si producono solo su questa area
come il fico dottato bianco di Cosenza, come i pomodori di Bisignani, i peperoni di Roggiano e così via, senza elencare tutte le verdure che si producono in questa valle. Inoltre noi lottiamo perché questo depuratore non lo vogliamo più, perché ormai troppe volte sono successi troppi guai con questo depuratore, quindi non lo vogliamo più sul nostro territorio. Vogliamo che questo depuratore venga tolto dal nostro territorio ed è quello che chiediamo con forza a tutte le autorità. La Regione Calabria ha fatto già i suoi passi e stiamo aspettando che il Comune di Bisignano faccia anche i suoi passi. È questo che noi chiederemo oggi con un documento firmato da tutte le associazioni al sindaco di Bisignano. Caso Petrini, la cronaca giudiziaria, oggi incidente probatorio a Salerno, vediamo cosa è emerso. Il giudice Marco Petrini, arrestato nei mesi scorsi, ha confermato la propria versione dei fatti su uno dei casi di corruzione che lo riguardano, ossia l'aver accettato denaro da parte dell'avvocato Marcello Manna, attuale sindaco di Rende, dell'avvocato Luigi Gullo, per dare esito favorevole alle difese sui due procedimenti, uno riguardante l'imprenditore Antonio Ioele e, il più importante, l'assoluzione del boss Francesco Patitucci, ritenuto ai vertici del clan cosentino Lanzino Ruà, quale mandante dell'omicidio di Luca Bruni. Per questi due processi Petrini, ex presidente della seconda sezione della Corte d'Assise d'Appello di Catanzaro, ha affermato di aver accettato rispettivamente 2.500 euro e 5.000 euro dall'avvocato Manna. Nella prima occasione l'accordo corruttivo sarebbe stato proposto da Petrini e nel secondo dallo stesso avvocato Manna. Oggi, in sede di incidente probatorio, davanti al GIP Giovanna Pacifico a Salerno, il giudice difeso in aula gli avvocati Francesco Calderaro e Filomena Lagamma ha confermato l'esistenza della corruzione e che nei video, nei quali la Guardia di Finanza di Crotone lo ha ripreso mentre apre una busta subito dopo un incontro con Manna, stava controllando il pagamento per l'assoluzione di Patitucci. Nel corso dell'incidente probatorio, le difese, Armando Veneto per Manna, Michele Tedesco per Gullo e Gianluca Garritano per Patitucci, hanno eccepito il mancato deposito di alcuni verbali, uno del 29 febbraio e il deposito in parte omissato del 17 aprile. I difensori hanno anche sottolineato come l'interrogatorio del 31 gennaio scorso per 8 volte Petrini abbia escluso un coinvolgimento dell'avvocato Manna nella vicenda Patitucci. Manna ha sintetizzato il pensiero difensivo affermando che esiste una progressione di diverse versioni della vicenda che mi accusa. Il fatto non viene mai raccontato nello stesso modo. Secondo la difesa di Petrini, al contrario, il magistrato avrebbe confermato la propria versione con grande lucidità. Prossimo servizio dedicato ad una banda che era dedita alle rapine negli uffici postali, furti d'auto anche per commettere le stesse rapine, è stata sgominata l'operazione interforze da Carabinieri e Polizia. Operazione congiunta di Polizia di Stato e Carabinieri che ha portato all'arresto di 8 persone. Tutto parte da una rapina compiuta il 2 ottobre del 2017 ai danni dell'ufficio postale di San Batello, quartiere di Reggio Calabria. La Polizia di Stato riuscì a scoprire che Antonio Rocco Leonello e Carmine Alvaro, rispettivamente di 53 anni e di 34 anni, entrambi di Sinopoli, insieme ad un terzo rapinatore non identificato, erano stati gli autori del colpo che aveva fruttato 11.000 euro. I poliziotti erano riusciti a ricostruire le dinamiche della rapina e i mezzi utilizzati. Da lì era partita un'attività di monitoraggio, ovviamente svolta anche dai carabinieri, che aveva consentito di accertare che i già citati Leonello e Alvaro, in combutta con Francesco Trifiletti, 28 anni di Cinquefrondi, Rosa Soccorsa Delfino, 55 anni di Gioia Tauro, e la figlia di quest'ultima, Maria Giovanna Punturiero, 33 anni di Gioia Tauro, avevano organizzato il 27 novembre del 2017 un'altra rapina all'ufficio postale di Pellegrina di Bagnara. Nell'occasione la Punturiero aveva fatto da basista e si era finta normale cliente all'interno dell'ufficio. Fu anche ascoltata nelle successive indagini dei carabinieri come persona informata sui fatti, un'escussione la sua che forse non convinse molto i militari dell'Arma. Certo è che le indagini della Polizia di Stato e anche quelle dei Carabinieri, le risultanze dell'attività dell'Arma sono confluite nell'ordinanza di custodia cautelare emessa dal GIP di Reggio Calabria su richiesta della Procura della città dello Stretto, permisero di accertare l'esistenza di un sodalizio criminale del quale facevano parte, con ruoli diversi e con competenze territoriali ben definite, oltre alle già citate persone, Giuseppe Agostino, 40 anni di Reggio Calabria, Antonio Giuseppe Palmisano, 52 anni di Reggio Calabria, Salvatore De Francesco, 54 anni di Sinopoli. Per Punturiero e De Francesco arresti domiciliari, mentre per Trifiletti, Alvaro e Leonello, che erano già detenuti per altra causa, è stata decisa un'ordinanza nuova di custodia cautelare in carcere. Arresti in carcere anche per Agostino, Palmisano e Delfino. Le indagini hanno riguardato tante rapine compiute nel tempo, tra le quali quelle agli uffici postali di Catona, Marina di Gioiosa Ionica, Melicucà, Sant'Eufemia d'Aspromonte.
Disposto il sequestro di alcune società appartenenti all'ex assessore Stilitani nell'ambito dell'operazione Imponimento. 16 terreni, 8 fabbricati e 5 automezzi sono parte dei beni sequestrati per oltre 17 milioni di euro all'ex assessore regionale Francesco Antonio Stillitani e al fratello Emanuele. Il provvedimento è stato emesso dalla DDA di Catanzaro ed è stato eseguito dai finanzieri del comando provinciale con la collaborazione dello SCICO, della Guardia di Finanza di Roma e il coordinamento del procuratore Gratteri, dell'aggiunto Capomolla e del PM De Bernardo. Il sequestro di oggi segue quello effettuato il 21 luglio scorso nei confronti dei 2 imprenditori coinvolti e arrestati nell'operazione denominata Imponimento, che ha riguardato la cosca di 'ndrangheta facente capo alle famiglie Anello e Fruci di Filadelfia. Ai 2 imprenditori erano stati contestati reati di concorso esterno in associazione mafiosa, estorsione e danneggiamento aggravato. Nel corso dell'operazione erano già stati sequestrati villaggi turistici riconducibili a loro, il Napizia e Garden Resort Calabria, situati a Pizzo Calabro e a Curinga in provincia di Catanzaro, in quanto, secondo l'accusa, erano stati messi a disposizione dell'organizzazione criminale con lo scopo di consentirle di portare a termine il proprio programma criminoso. Le indagini successive avrebbero consentito di accertare la sussistenza degli elementi per procedere al sequestro di altre 2 società a loro riconducibili, la società Golfo del Sole e Garden Sud, entrambe con sede a Pizzo Calabro, ritenute lo strumento attraverso il quale i villaggi sono stati formalmente gestiti da Francesco Antonio ed Emanuele Stillitani. Ed ora a Castrovillari, per un incidente che si è verificato sulla 2, un tir ha urtato contro il guardrail, ferito il conducente. Traffico in tilt questa mattina sulla 2 del Mediterraneo nei pressi dello svincolo di Castrovillari per un incidente che ha provocato il blocco della circolazione. Un tir è finito contro il guardrail provocando disagi e lunghe code. La chiusura temporanea in entrambe le direzioni si è resa necessaria per consentire l'intervento dell'eliambulanza che ha trasportato il conducente del mezzo pesante in ospedale. Le sue condizioni, secondo quanto si è appreso, sono gravi ma non sarebbe in pericolo di vita. La circolazione è ripresa dopo alcune ore, ma solo sulla corsia di marcia normale in entrambe le direzioni per consentire ai tecnici dell'ANAS di rimuovere i detriti dalla carreggiata. Sul posto è intervenuta la polizia che ha gestito il volume del traffico per consentire l'immediata riapertura dell'autostrada. E adesso andiamo invece sul Parco del Pollino per parlare di un progetto che porterà anche finanziamenti, la ciclovia dei parchi. Nella sede della comunità del Parco Nazionale del Pollino a Castrovillari è stato presentato il bando della Regione Calabria per la selezione e il finanziamento degli interventi che miglioreranno l'offerta turistica relativa al progetto della ciclovia dei parchi della Calabria. La Regione, in questo caso rappresentata dalla funzionaria Anna Maria Corea, ha investito 4 milioni di euro per potenziare i servizi turistici relativi all'accoglienza, la ricettività e l'accessibilità dei luoghi. L'iniziativa di oggi si inquadra in un nuovo bando che la Regione Calabria ha messo in campo, che vuole sostenere gli operatori economici, turistici, che vogliono creare delle attività proprio collateralmente alla ciclovia, e quindi tutti quelli che operano sul fronte che attraversa, tutto quest'asse appenninico dal Pollino all'Aspromonte potranno candidarsi a questo bando per migliorare la loro ricettività, per migliorare la qualità della loro offerta. Addirittura saranno favorite anche le attività artigiane, che sono le officine meccaniche per quanto riguarda la riparazione o la vendita di bici o quant'altro. La ciclovia dei parchi della Calabria, sostenuta dai fondi POR 2014-2020, partendo dal Parco del Pollino, che è capofila del progetto, collega tutti i parchi calabresi in un percorso di 545 chilometri. Il Parco del Pollino è capofila di questo progetto, così come l'Aspromonte è stato capofila per il progetto della rete sentieristica, e il Parco della Sila è stato invece capofila per il piano di marketing territoriale. I parchi calabresi si promuovono come sistema, non c'è il parco che promuove solo il suo territorio, ma stiamo provando a mettere insieme un'offerta turistica complessiva che riguarda tutto l'entroterra calabrese e tutto il sistema dei parchi. Adesso la nostra rubrica sulla borsa, vediamo com'è andata oggi.
Chiusura in calo per le borse europee mentre Wall Street prosegue contrastata. L'interruzione dei test su un vaccino contro il Covid da parte di Johnson & Johnson ha parzialmente frenato i mercati, alimentando l'idea che la strada per uscire dall'emergenza sanitaria sia ancora lunga e difficoltosa. Il tutto mentre la pandemia sta accelerando nuovamente e diventa sempre più improbabile l'approvazione di un pacchetto di aiuti negli USA prima delle elezioni presidenziali di novembre. Il Fondo Monetario Internazionale ha intanto migliorato la stima sul PIL mondiale a meno 4,4% nel 2020, limando a più 5,1% la previsione per il 2021. Per l'Italia è previsto un meno 10,6% per l'anno in corso e un più 5,2% per il prossimo, in linea con le attesi dati americani di settembre sull'inflazione, a più 0,2% su base mensile e più 1,4% su base annua. Il FTSE MIB archivia gli scambi in ribasso dello 0,8%, debole come l'Ibex 35 di Madrid a meno 1,1%, il DAX di Francoforte a meno 0,9%, il CAC 40 di Parigi a meno 0,6% e il FTSE 100 di Londra a meno 0,5%. Oltreoceano arretrano il Dow Jones a meno 0,3% e l'S&P 500 a meno 0,2%. Mentre il Nasdaq guadagna lo 0,5% dopo le prime trimestrali diffuse dai colossi finanziari BlackRock a più 4,7%, Citigroup a meno 4,2% e JP Morgan a meno 1,6%. Focus anche su Apple nel giorno del lancio dei nuovi iPhone e Amazon il Prime Day. Sul Forex l'euro-dollaro si riduce a 1,175 mentre il cambio tra biglietto verde e yen supera quota 105,5. Tra le materie prime accelerano le quotazioni del greggio con il Brent a più 2% a $42,6 e il WTI a più 2,5% a $40,4. Sull'obbligazionario lo spread BTP Bund è stabile in area 121 punti base, con il rendimento del decennale italiano sempre sui minimi allo 0,66%. Tornando a Piazza Affari, fra le big cap chiude in controtendenza soprattutto CNH più 1,4%, mentre arretrano le banche tra cui Unicredit e Mediobanca a meno 3,7% e BPER a meno 5,1%. Grazie e buon proseguimento di serata. Si alternano le perturbazioni sul nostro territorio, piogge intense, poi delle schiarite. Domani sarà un'altra giornata e c'è anche un'allerta meteo. Ben ritrovati da Meteo in Calabria. Una vasta area depressionaria continua ad interessare quasi tutta l'Europa, continuamente alimentata da nuovi impulsi di aria fredda polare. Anche sulla nostra regione continueranno a verificarsi piogge sparse in un contesto di tempo variabile con temperature ancora fresche. Domani ancora irregolarmente nuvoloso sui versanti tirrenici e zone interne del Cosentino, in particolare su Alto Tirreno Cosentino. Saranno possibili rovesci sparsi in esaurimento pomeridiano. Altrove poco nuvoloso senza fenomeni di rilievo. Temperature in ulteriore lieve aumento, rientranti nelle medie del periodo. Passiamo a mari e venti. Domani molto mosso il Tirreno Cosentino, a tardo pomeriggio anche il Basso Ionio. Gli altri mari saranno generalmente mossi. Venti dei quadranti meridionali ovunque moderati, ma addirittura forti in serata. Per ulteriori approfondimenti vi rimando al sito www.meteoincalabria.com e alla nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. TG che finisce qui, ci vediamo nelle prossime edizioni, grazie per la vostra attenzione, arrivederci e una buona serata.